Noi andiamo ragazzi, vai ci siamo Tronti, fuoco Yeah, sono andati Andiamo con la nave maglie Vai ragazzi, sono andati Spettacolo ragazzi, non finiresti mai Planata dopo planata dopo planata Siamo appena rivaltati vaccavoia Cazzo impuntati e giù un attimo Giusto mi stavo togliendo la stagna Per sdraiarmi e farmi una dormita Mi sono ritrovato in acqua Con la stagna aperta Adesso ho tutto completamente fradicio Ha fatto un volo della madonna Sulla randa che per fortuna non gli è successo niente Né a lui né alla randa Abbiamo appena schivato Un paio di balene grigie mostruose Che giusto appunto dicevamo Cazzo, pensa che è pericolo ribaltarsi Ed ecco fatto Dopo due secondi Ci siamo trovati noi Ormai si va avanti Giusto per forza di volontà E perché bisogna arrivare Bisogna farcela Eccoci ragazzi Guadalupe Approvo 50p3 Dio e il vecchio maledetto Due pazzi scocciati Attraversano l'Atlantico Sul catamarano minuscolo �이 Edismo Buongiorno Impresi Grazie a tutti.